Leo Ciao, splendore Non mi dice niente questo cane Leon Come uno storto lei guarda il dito, non è che segue Dove andiamo? Bimba Che nome assurdo per un cane Bimba, bimba E ci Sì, certo, qua, così non riesco a riprenderti Vai, corri verso la libertà e oltre, canazzo Il topo, bimba Vai, vai Ok, se ne fotti altamente la tartaruga Tartaruga Tromba, tromba mica Questa è per me tutte le cose si respira, insomma, non si respira Come tartaruga, dai, faccia te E lei o è la femmina? Non mi sovviene, forse questa è la femmina Può essere Che odori? Bimba Ehi Che fai? Che fai, pazza? Ehi Che c'è? Lei rimette in questa posizione il gatto dove c'è questo vaso di pianta Ovviamente lei incomincia a sbretare come una pazza assoluta dal demonio Senza prenderlo Non vi posso dare dimostrazione perché i gatti però sono furbi Ci sono io e non Se ne danno E ora si butta per morto a terra che c'è cazzo Non ha fatto un amico, cazzo, comunque Guarda qua Due miliardi di gatti Maledetti, metodi